Al Watches and Wonders 2023, me l'avete sentito dire, l'avrete letto in qualche articolo, per me la casa che ha fatto meglio di tutte è la casa Chopard. Oggi ragazzi vi racconto dell'Alpine Eagle. Gli orologi sportivi sono oggi l'argomento più discusso nel mondo dell'orologeria, tra bracciali integrati, lunette sfaccettate, movimenti automatici e ultrapiatto. Quella che vi racconto oggi, come dicevo prima, è la storia dell'orologio sportivo per eccellenza di Chopard. Questa maison è frutto di una tradizione familiare davvero interessante che è cresciuta di generazione in generazione, fondando la sua visione, la sua strategia, la sua filosofia su pilastri, con una visione ben chiara nella mente. Louis Chopard, nato nel 1836 e mancato nel 1915, fonda a Sonvilliers, in Svizzera, una manifattura di orologi di alta precisione. Prevalentemente facevano cronometri e orologi da tasca. La sua clientela è già altamente selezionata. I suoi clienti cercano orologi da tasca ultrapiatti, adatti all'uso quotidiano e ad alta precisione. Dalla sua fondazione, infatti, se ci pensate, l'azienda ne ha viste di tutti i colori. Guerre, cambiamenti di trend, cambiamenti di epoca, per cui si è adattata costantemente nel corso del tempo a quelle che erano le regole e le logiche di mercato. Vi ho parlato del Watches and Wonders 2023, a mio avviso una gran parte degli orologi lanciati quest'anno da Chopard sono degni di nota. Abbiamo sicuramente la nuova collezione 1000 miglia, abbiamo il nuovo 1860 di cui accenneremo giusto qualcosa e poi abbiamo i nuovi Alpine Eagle, uno è il 4 Hz che non abbiamo oggi con noi e il mitico Monte Rosa che invece vi presenterò più tardi. Arriviamo alla storia dell'Alpine Eagle quindi. Come nasce l'Alpine Eagle? Dobbiamo fare un salto nel 1980 quando venne lanciato il St. Moritz. Il St. Moritz è stato veramente il primo orologio sportivo del brand, del marchio. È nato appunto in un'epoca in cui c'era molta discussione, c'era molto movimento su orologi della stessa tipologia, dello stesso genere. Il St. Moritz era in acciaio, con bracciale integrato, con una forte identità, lunetta con 4 coppie di viti e un quadrante di facile lettura. A sviluppare l'idea del St. Moritz è stato Carl Friedrich Scheufele, copresidente dell'azienda e del marchio. Ho avuto la fortuna di intervistarlo durante la 1000 miglia dello scorso anno, proprio a Brescia. La 1000 miglia è una gara molto cara al copresidente di Chopard che partecipa ricorrentemente e Chopard come brand la sponsorizza. Il signor Scheufele ha molto bene chiara in testa la visione del brand e soprattutto di quello che sta accadendo nel giorno d'oggi. Dico questo perché fa della sostenibilità da sempre uno dei pilastri di cui vi parlavo prima. Il signor Scheufele ha sempre avuto chiara la visione con cui costruire la propria azienda: integrazione verticale, approvvigionamento sostenibile, sostenibilità, di cui parleremo tra poco, e focus molto importante sulla qualità. In occasione appunto della nostra intervista gli ho chiesto dell'Alpine Eagle e quindi siamo arrivati al St. Moritz. All'epoca loro, quindi nel 1980 circa, facevano solamente orologi in oro, quindi decise di parlare con suo padre insistendo nell'inserire un orologio a collezione che fosse in acciaio e che avesse il bracciale. Nel 2019 assistiamo al lancio dell'erede del St. Moritz, ossia il nostro Alpine Eagle. L'Alpine Eagle è stato lanciato con due misure differenti, 36 mm e 41 mm, e due meccanismi completamente diversi a livello di frequenza, 4 Hz e 3.5 Hz, entrambi sviluppati in house e con certificazione COSC. Ma com'è nata l'idea di ricreare il St. Moritz, di rilanciare questo modello e di tramutarlo in qualcosa di contemporaneo? La storia non è esattamente come uno se la può aspettare, con un designer che rimette in produzione qualcosa che era già stato lanciato, degli schizzi, uno schema e un business plan. In realtà la storia è molto più familiare di quello che ci si possa aspettare. Il signor Scheufele era solito indossare il proprio St. Moritz, un orologio che aveva conservato dall'epoca. Suo figlio, affascinato da questo design e dalla forte identità, si era messo in testa di voler rilanciare il modello nella collezione. Tuttavia il signor Scheufele non era molto convinto di questo progetto. Ecco qui l'audacia del figlio di Carl Friedrich Scheufele, che va a parlare addirittura con il nonno, quindi una storia veramente familiare,
per decidere di rimettere in collezione questo progetto. Perché allora il nome Alpine Eagle? In questo caso dobbiamo sempre ritornare al St. Moritz. In effetti quella zona, quell'area della Svizzera è per la famiglia Scheufele una seconda casa. La frequentano per praticare arrampicata, per camminate, per andare a sciare. Ed ecco che nella testa del signor Scheufele ha preso forma l'idea della migliore rappresentazione della montagna, che secondo lui è proprio l'aquila, quelle aquile contemporanee, quegli uomini che volano in alto, quegli uomini ambiziosi, quelli che non si accontentano dalle eccellenti prestazioni. Dell'Alpine Eagle vengono declinate diverse versioni, dal metallo prezioso, diamanti, piuttosto che i modelli con i colori più accesi. Una delle mie caratteristiche preferite però di questo modello, di questa collezione, è il Lucent Steel A223, di cui vi parlerò tra poco. Per chi mi conosce in orologeria, io sono un po' fanatico di cinturino bracciale, perché credo che faccia proprio la differenza in un orologio. Tante volte ci si sofferma giustamente sulla cassa, sul quadrante, ma non si guarda quello che lo tiene attaccato al polso. L'identità di questo bracciale è sicuramente forte e la resa con questo suo Lucent Steel è davvero magnifica. Il bracciale dell'Alpine Eagle, come dicevo poco fa, ha un'identità tutta sua. È un bracciale a 3 maglie, quella centrale lucida mentre le altre 2 sono satinate, e una chiusura a farfalla. Che cos'è il Lucent Steel? Il Lucent Steel è una lega a tutti gli effetti costituita per l'85% da acciaio riciclato. È un acciaio che viene considerato più lucido, più brillante e che ha un 50% in più di durezza rispetto a un acciaio tradizionale, grazie proprio alla lavorazione con cui viene eseguito. Quello che ho in mano adesso è un Alpine Eagle 41 mm col quadrante grigio di cui vi parlavo poco fa, ore, minuti, secondi e data tra il 4 e il 5. È un movimento di manifattura ovviamente che va a 28.800 alternanze ora, ossia a 4 Hz, ed ha uno spessore di 9.7 mm. Questo spessore di 9.7 mm deriva dal fatto che il movimento ha uno spessore di 4.95. In questo caso ho 2 modelli, prevalentemente per farvi comprendere la differenza di spessore che intercorre tra questo modello e il nuovo, il Monte Rosa. Oggi abbiamo la fortuna di avere qua con noi l'orologio di punta, secondo me, del Watches and Wonders 2023 di Chopard. Secondo me è un orologio davvero spettacolare per le caratteristiche che vi sto per raccontare e su cui vorrei portare la vostra attenzione. La prima differenza che cogliamo rispetto ai modelli precedenti sta nel quadrante, quindi di impatto direi che è la prima cosa che arriva. In primis il colore di questo quadrante io lo trovo meraviglioso. Ha un trattamento galvanico e un motivo soleil che ricorda appunto l'iride dell'aquila, ma questo è presente in tutti gli Alpine Eagle. Questo è un rosa, non è un salmone, è un rosa davvero delicato che riesce a esprimersi in tutta la sua bellezza grazie proprio a questa combinazione di trattamento galvanico e motivo soleil che non lo rende troppo brillante, lo rende opaco, lo rende veramente pieno di colori, non è solamente un rosa. A differenza degli altri, sempre sul quadrante, quindi arriviamo anche alle funzioni, notiamo delle differenze. Qua abbiamo ore, minuti e secondi piccoli, non c'è la data. Se posso dare un mio commento, una differenza che invece premia il modello col quadrante grigio, vi faccio notare la lancetta dei secondi, la parte terminale che ha la forma di una piuma d'aquila. Io quello lo trovo una chicca, un punto a cui vorrei portare la vostra attenzione, perché è una scemata, ma è un'attenzione ai dettagli che in orologeria secondo me fa sempre la differenza. Ora arriviamo al calibro, che ci porta a considerare la più grande differenza secondo me a livello di portabilità tra l'XPS e tutti gli altri. Il meccanismo intanto ha una doppia certificazione, è cronometro ed ha il punzone di Ginevra. Vi faccio vedere quello che vi stavo raccontando poc'anzi a livello di portabilità. Vedete per benino che i due orologi hanno uno spessore abbastanza differente.
Questo infatti lo chiamiamo XP perché lo consideriamo ultra piatto. Il movimento dell'XPS è un movimento di manifattura che è lo stesso che è stato montato sullo Chopard, sempre rilanciato in questo 2023, che è l'LUC 1860. Il calibro appunto è il 9640L, ovviamente in house. Questo meccanismo consente all'Alpine Eagle XPS di essere più piatto rispetto ai suoi predecessori, grazie al fatto che questo movimento ha uno spessore di 3.3 mm contro i 4,95 dei suoi predecessori. Quindi il totale di spessore compresa la cassa è 8 contro 9,70. Le ragioni per cui questo orologio, questo meccanismo richiede meno spazio sono due prevalentemente. La prima è insita nel microrotore che vediamo non appena diamo uno sguardo, diamo un'occhiata al fondello. Questo bel microrotore in oro 22 carati. L'altra ragione è insita nel fatto che questo meccanismo monta la tecnologia Chopard Twin. Di cosa si tratta? È un sistema per cui i due bariletti, questo meccanismo ha due bariletti e questi due bariletti sono sovrapposti, sono coassiali. Questo si è visto, fa guadagnare un sacco di spazio al movimento e al calibro. Mi piacerebbe sapere da voi quale dei due vi è piaciuto, quale dei due vi è piaciuto di più, cosa pensate della collezione e mi piacerebbe sapere cosa vi immaginate per il futuro. Per oggi è tutto, a presto ragazzi, ciao!